Lo sai benissimo, io sono una brava ragazza. Sì, è vero, t'ho tradito. Però prima t'ho amato tantissimo. Anche io. Mi ricordo ancora quando t'ho conosciuta a Ostia. Affocene. Affocene, vabbè. Io stavo sdraiata al sole e tu sei uscita dall'acqua. Mamma mia, eri bellissima. C'avevo i bini, mamma mia. Sembravi una pantera. Mi sono detto questa madre, ho sposato. Ti sono passata davanti, che ti ho detto? Ah, non vedi che c'è. Questo me lo ricordo, mi sembrava una cosa più romantica. Te l'ho detta dopo. Signorina, le posso offrire un chinotto? Ancora me lo ricordo qui, chinotto. Sotto la paglietta di baracchino. Te tu parlavi o ti guardavo incantata? Mi ero lasciata con quel deficiente di Remo. E il meccanico di Pomercia, quello che sei calzato a tu gina? Appunto. Te invece così gentile, delicato, tu mi parevi Hugh Grant. Parlavo inglese. Ma che delicato e spiritoso. E lo sei ancora.